Siamo sulla nave traghetto delle ferrovie Iginia, l'ammiraglia delle ferrovie, la nave più vecchia, adesso ha 44 anni, è del 1969 questa nave, 43 anni. Il sistema di pagamento dei biglietti è di una complessità incredibile. Per andare da Reggio a Villa San Giovanni c'è un biglietto che costa 1,35 € e si può prendere sia un pullman, un autobus urbano che il treno per Villa San Giovanni. Poi qui bisogna andare alla stazione centrale e cercare il biglietto per traghettare. Questo biglietto per traghettare lo vendono 2,20 € lo vendono alla edicola sul primo binario, quindi un turista che non sa tutte queste cose praticamente si perde. E infatti la maggior parte dei turisti arrivano direttamente sulla nave perché corrono su queste passerelle ad alta quota, passerelle che volano sopra le navi, addirittura qua siamo su una nave altissima sul mare e le passerelle camminano sopra le navi. Questi malcapitati turisti che arrivano poi fin qua vengono rispediti indietro. Questo è il ponticello che collega la pedana, la passerella blu con la nave. I poveri turisti che non si accorgono che il biglietto va fatto alla stazione, all'edicola della stazione, arrivano qui dopo aver fatto circa 200 metri a piedi, l'ascensore non funziona, devono fare le scale mobili bloccate, devono fare le scale mobili a piedi e poi l'ascensore bloccato, poi tutta la passerella a piedi, circa 300 metri dalla stazione centrale di Villa San Giovanni, si trova là in fondo, oltre le navi. La nave sta caricando un treno merci, quindi si sentono tutti questi rumori fortissimi dei binari, delle ruote di questi treni che non hanno sospensioni, gli antichi vagoni merci, quelli là piccoli. Quindi si sentono tutti questi rumori sulla nave, sta caricando, ogni volta che carica un angolo la nave si inclina da un lato perché la nave contiene diversi binari e i treni vengono caricati su questi 4 binari, inserendoli una volta a destra e una volta a sinistra per equilibrare la nave, per non farla roteare troppo per il peso. E quindi c'è tutto questo rumore che dura circa un'ora per il caricamento. Noi qua già siamo in ritardo, questa nave doveva partire alle 17:35, siamo ancora fermi qua, abbiamo purtroppo fatto i biglietti e quindi siamo bloccati sulla nave aspettando che questo treno finalmente venga caricato. Questa è la stazione di Villa San Giovanni, che ha una distanza di circa 12 km da Messina, si trova a nord di Messina, quindi non è proprio di fronte a Messina, mentre Reggio Calabria si trova a circa 20 km da Messina verso sud. Mentre Reggio Calabria, Villa San Giovanni sono 12 km, quindi c'è un triangolo strano perché praticamente la distanza fra Messina e Reggio è superiore alla distanza che c'è fra Messina e Villa San Giovanni, mentre Villa e Reggio sono molto più vicine del paese frontaliero di Villa San Giovanni. Ancora non se ne parla di partire, ci hanno detto che un vagone era aperto, forse hanno dovuto scaricare questo vagone perché il vagone merci era aperto. Questa è una nave traghetto che ha chiamiamo un garage, una passerella per le macchine che attraversa tutta la nave da prua a poppa
arriva fino alla parte posteriore della nave dove le macchine girano e poi si rimettono qua in fila per uscire per la partenza, per la discesa, per lo sbarco.